tutti ragazzi, sono Cavallassi006. Oggi vi farò vedere gli slime macaron. I macaron del mito slime. Questi qua si trovano in edicola. È un prodotto sbabam. Questo qui, il macaron, è fatto con anice, zucchero filato, questo qui. Aniche e zucchero filato. Questo qua mela e lime, questo qui verde. Questo qua caramella e lampone. Torta e cioccolato. Fragola e anguria, quello che ho io. E limone arancia. Questi due, quelli che ho io. Questi qua sono il mito slime macaron. Sono veramente belli, le scatoline, tutto. Senti il rumore. Allora, aspetta, io questo qui ce l'avevo qui dentro, non aspettavo l'ora di aprirlo, quindi ho aperto solo questo, ma questi non li ho aperti. Ho detto vabbè, faccio un video e quindi questo qua l'ho aperto, ma non ho aperto quei due. Chi apre prima? Il giallo, che è il mio colore preferito. Che bello, una gelatina. Beh, si allunga un po', vedete, non si strappa. Dentro ci sono i pezzetti di cosa, di roba, di frutti. Ci sono dei frutti, dei vegetali, tipo questa. Cioè, ci sta tutta sta roba. Vabbè, questo qua è giallo e profuma. Sembra, non è che profuma tanto di arancia e limone. Profuma più tipo di shampoo, di qualcosa di tipo shampoo, vabbè. Scoppietta, ma non lo vedete bene da lì, però vi dico, aspetta, volete uno di questi due? Ok, pensavo che ci stavano altri. Vabbè, non so lunga tanto, è una cosa così. Cioè, alla fine tipo non è slime, è tipo se hanno volato tutti i pezzi. Alla fine non è uno slime, è tipo una gelatina. Sì, è una gelatina. Una gelatina troppo indurita. Vabbè, poi questa qua, la scatolina, sentite il rumore, faccio un po' di ASMR. Questa cosa si fa all'ASMR, è bellissima. Sentite. Aiuto. Si leva questo? Che è un braccialetto? No. Che è? È crudo, ma pensavo che non si levava. Aiuto. No, si è levato. Oh, ma... Aiuto. Oh, mamma. Cosa? Io questa cosa non lo sapevo. Pensavo che erano solo dei macaron così. Ma vabbè. Aspetta, sposto un po' la tela. Aiuto, appena cade, ok. Oh, che bello. Aspetta, qua dentro si fa meglio. Vabbè, l'ASMR è finito perché sennò ci mettiamo troppo. Ci metto troppo. Ok, questo macaron sembra un macaron vero. Avete mai mangiato il macaron? Io sì. Me lo mangio veramente. Questo qua è quello l'anguria e la fragola. Ok. Oh,
è difficile, un po' difficile. È rosso, qua tutto rosso. No, profuma un pochino più di anguria che di fragola. Pure questo qua c'ha tutti questi qui, tutti sti frutti messi dentro. Ma è bellissimo, cioè non si allunga, cioè, nessuno si allunga, però alla fine è bello lo stesso. Guardate. No, si strappa. Vi farò sentire la SMR. Ah, io questa cosa io una volta già ce l'avevo, questi. Già ce l'avevo. Ma non ce l'ho più perché l'ho persi. E quindi l'ho voluto ricomprare. Volevo fare subito il video, ma poi non ci sono riuscito perché mi sono subito persi. Poi andare a scuola. L'ho persi a scuola perché poi forse me l'hanno rubati. Questa cosa non lo sapevo. Ok, ora vi faccio sentire l'ASMR. Giù si sentono dei rumori perché ci sono i miei fratelli, anche mia madre e mio padre. Vedete. Ci ha fritto troppo, guardate. Ora vi leggo cosa c'è scritto nella confezione che avevo. È troppo bello. Guardate. Guardate. Qua c'è scritto 12 diverse profumazioni collezionali tutte. Qua Belmito slime divertente e profumato. Ciao!